Pace a tutti. Amen. Vi invito ad alzare in piedi in questo momento. Cominciamo questo culto. Alleluia. Hai già abbracciato il tuo fratello, hai salutato. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amém? Preghiamo. Padre, grazie per questo momento, grazie per questo culto, Signore. Grazie per il privilegio di essere qua, grazie per la tua presenza in questo luogo. Grazie, Padre, per ogni persona che è arrivata fin qua, Signore. Grazie perché noi sappiamo che il Signore farà qualcosa di straordinario questa sera. Padre, nel nome di Gesù, versa su questa chiesa, apri il cielo su questa chiesa. Signore, facci sentire la tua presenza, Signore. Facci essere in comunione con te, facci essere collegati con te, Signore. Non facci distrarre, Signore. E che il tuo Spirito Santo di Dio, che il tuo Spirito Santo possa muovere in mezzo a noi, che noi possiamo percepire che tu ti stai muovendo in mezzo a noi. Padre, ogni sorta di distrazioni, ogni sorta di cosa che ti porta fuori di questo luogo, Signore, ogni sorta di cosa nella nostra mente, Signore, ogni combattimento della nostra mente, Signore, nel nome di Gesù, Signore, noi dichiariamo la nostra mente di calmarsi in questo momento. Noi dichiariamo la nostra mente, Signore, che in questo momento noi adoreremo il tuo nome, noi ti innalzeremo, Signore, perché questo è un culto che è per te, Signore, e noi ti ringraziamo perché un altro giorno noi siamo qua, un'altra settimana noi siamo qua, Signore. Noi siamo gioiosi, Signore, noi siamo gioiosi di poter essere in comunione con la tua Chiesa, Signore. Grazie, Padre, nel nome di Gesù. Amen. Ti chiedo di applaudire il Signore. Gesù è morto sulla croce per me, per te, per noi. Gesù è morto sulla croce per me, per te, per noi. Io voglio stare sempre qui nella tua casa abitare, perché un giorno insieme a te vale più di 1000. Io voglio stare sempre qui nella tua casa abitare, perché un giorno insieme a te vale più di 1000. Gesù è morto sulla croce per me, per te,
vali più. Io voglio stare sempre qui nella tua casa abitare, perché un giorno insieme a te vali più di 1000. Io voglio stare sempre qui nella tua casa abitare, perché un giorno insieme a te vali più di 1000. Io voglio stare sempre qui nella tua casa abitare, perché un giorno insieme a te vali più di 1000. Alleluia. Nella casa di Dio c'è gioia, nella casa di Dio c'è libertà. Tu puoi dire amen? Nella casa di Dio c'è gioia, nella casa di Dio c'è libertà. E quindi quando noi cantiamo io voglio restare sempre qui nella tua casa, abitare, perché un giorno insieme a te vale più di 1000. Noi non possiamo cantare così. Noi dobbiamo sorridere, grazie Signore per questa gioia che io sono nella tua casa, per questa libertà che io sono nella tua casa. Proviamo a cantare sorridendo, perché penso che Gesù guarda nel cielo e dice: Dio, ma sono felice o non sono felice che sono nella mia casa? Dio è qui e vuoi sentire la gioia che c'è nel nostro cuore. Io ti invito a sorridere, a abbracciare, a sorridere tuo fratello, a far vedere che c'è gioia nella casa del Signore, c'è libertà nella casa del Signore, c'è allegria nella casa del Signore. Amen? Siamo 19 giorni senza lamentare, e quindi siamo 19 giorni che noi dobbiamo sorridere e essere gioiosi e essere allegri nella presenza del Signore. Io ti invito a cantare con me. Io voglio restare sempre qui nella tua casa abitare, perché un giorno insieme a te io voglio restare sempre qui nella tua casa abitare, perché un giorno insieme a te vali più di 1000. Io voglio restare sempre qui nella tua casa abitare, perché un giorno insieme a te vali più di 1000. Io voglio restare sempre qui nella tua casa abitare, perché un giorno insieme a te vali più di 1000. Alleluia! Alleluia! Amen! Alleluia! Alleluia! Vale più di 1000 giorni. Spirito Santo. Cantiamo una canzone all'agnello. Dichiariamo insieme. Cantiamo una canzone all'agnello. Cantiamo una canzone all'agnello. Cantiamo una canzone all'agnello. Chi è come il Signore? Chi è come il Signore? Santo, sei incomparabile, non c'è un altro come te, regna sulla terra e cielo per sempre. Santo, sei incomparabile, non c'è un altro come te, regna sulla terra e cielo per sempre.
non c'è un altro come te, Re sulla terra. santo. Non c'è un altro come te, regna sulla terra, il cielo per sé. Santo, santo, sei incomparabile. Non c'è un altro Come te, regna sulla terra, il cielo per sempre. Alleluia. Spirito Santo. Alleluia. Spirito. Spirito Santo. Ti amo Dio, la tua grazia non fallisce, i miei giorni sono nelle tue mani, dal momento in cui mi alzo, io canterò la bontà del mio Dio. Ti amo Dio, la tua grazia i miei giorni sono nelle tue mani, dal momento in cui mi alzo fino alla sera io canterò la bontà del mio Dio. Tu sei fedele in ogni tempo, in ogni tempo tu sei buono con me, in ogni mio respiro io canterò la bontà del mio Dio. Tua dolce voce che mi guida in mezzo al fuoco, nell'oscurità. Tua presenza mi conforta, so che sei il mio Padre, il mio amico sei. Io la bontà del mio. sei fedele, Tu sei fedele in ogni tempo, in ogni tempo tu sei buono con me, in ogni mio respiro io canterò la bontà del mio Dio. tu sei fedele, Tu sei fedele in ogni tempo, in ogni tempo tu sei buono con me, in ogni mio respiro io canterò la bontà del mio Dio. La tua bontà mi seguirà, Signore. La tua bontà mi seguirà, Signore. La tua bontà mi seguirà, Signore. La tua bontà mi seguirà,
mi seguirà, Signore. Mi arrendo a te, dono tutto a te, io vivrò solo per te. La tua bontà mi seguirà, Signore. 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 Io mi arrendo a te, dono tutto a te, io vivrò solo per te. La tua bontà mi seguirà, Signore. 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 Tu sei fedele. Sei fedele ogni tempo. La tua fedeltà è grande, Signore. In ogni tempo tu sei buono con me. In ogni mio respiro io canterò la bontà del mio Dio. Tu sei fedele. Tu sei fedele ogni tempo. In ogni mio respiro io Canterò la bontà del mio Dio. Grazie Gesù, perché sei buono. Tu puoi dire oggi che Gesù è buono. Hai già vissuto la bontà di Gesù nella tua vita? Io voglio invitare in questo momento il nostro fratello Alberto, che vuole raccontarci un po' di questa bontà che Gesù ha avuto nella sua vita e nella sua casa in questi giorni. Pace a tutti Chiesa, sono emozionato, però volevo raccontare questa mia testimonianza. Paz Igreja, eu estou emocionado, mas eu queria contar esse testemunho. Il giorno 1 di ottobre mia mamma è stata ricoverata all'ospedale. Dia 1º de outubro, minha mãe foi recuperada no hospital. La prima diagnosi Covid con polmonite. Ela tinha sido diagnosticada com Covid e polmonite. E ci hanno detto, i dottori ci hanno detto, noi facciamo tutto quello che c'è da fare. E os médicos disseram, a gente vai fazer tudo o que a gente pode fazer. Però l'età di mia mamma, 92 anni, quello che si può fare noi facciamo. Mas minha mãe tem 92 anos e o que pode fazer eles fariam. E lì in quel momento avevo capito, ho detto qua la vedo dura. Naquele momento eu entendi, vai ser difícil. Però ho detto noi abbiamo un Dio che fa di tutto e di più. Mas eu disse, nós temos um Deus que faz de tudo e mais um pouco. Fa miracoli, ha fatto miracoli, fa miracoli e farà miracoli. Ele fez milagres, ele faz milagres e ele fará milagres. E io credo in questo Dio che fa miracoli. E eu creio nesse Deus que faz milagres. E ci siamo messi in preghiera con tutta la mia famiglia. E começamos a orar com toda a minha família. Ho chiamato il pastore Enrico e la pastora Andrea e ho detto di pregare anche tutta la chiesa per mia mamma. E eu chamei o pastor Erico e o pastor André e pedi para orar toda a igreja, orar para minha mãe. E praticamente è successo un miracolo. E aconteceu um milagre. E mia mamma
oggi è uscita dall'ospedale ed è a casa. Minha mãe hoje saiu do hospital e está em casa. Gloria a Dio. Glórias a Deus. Gloria a Dio. Ed è stato un momento difficile per tutta la mia famiglia, perché 15 giorni fa ho perso anche il papà. E foi um momento muito difícil para mim e minha família, porque 15 dias atrás eu perdi também meu pai. Però io sono contento per quello che è successo con mia mamma e credo in questo Dio di miracoli. Mas eu estou muito feliz com aquilo que aconteceu com a minha mãe e eu creio em um Deus de milagres. E volevo ringraziare innanzitutto la mia famiglia. Eu queria agradecer primeiramente a minha família. Diego che è in Brasile. Diego que está no Brasil. E poi il pastore Enrico e il pastore Andrea e tutta la chiesa. Depois o pastor Enrico, o pastor André e toda Che a vi igreja. siete messi in preghiera per fare questo miracolo. Que vocês oraram para que esse milagre pudesse acontecer. E vi ringrazio ancora. E eu agradeço ainda. Amen. Lo ripeto di nuovo, potete dire oggi che Dio è buono nelle vostre vite? Quanti di noi come Alberto hanno vissuto la bontà di Dio, hanno sperimentato i miracoli di Dio, quanto Dio ci sta vicino, quanto Dio è fedele, quanto Dio non ci lascia. Questo è il nostro Dio, questo è il nostro Dio. Voglio chiederti che tu possa dirlo a alta voce: questo è il mio Dio, questo è il nostro Dio. È un Dio di miracoli, è un Dio di prodezze, ma soprattutto è un Dio che ama ognuno di noi. Amen. Amen. Gloria a Dio. Diamo qualche avviso di questi giorni, per i prossimi giorni, le prossime settimane, prima di proseguire il nostro culto. Siamo entrati nel nostro compleanno della Chiesa. Chi non sapeva che siamo nel compleanno della Chiesa? Questo è il mese del nostro compleanno, un mese di festeggiamenti, e come ogni anno io e Andrea, visto che siamo cattivi, abbiamo deciso di rovinare i festeggiamenti mettendo dei propositi molto difficili per tutti quanti noi, no? Ricapitoliamo un po' questi propositi che abbiamo messo affinché noi possiamo vivere non solo un mese, ma un'intera vita di eccellenza. Prego. 19 giorni di devozionali insieme alla tua famiglia. Questo momento, questo devozionale è qualcosa che può cambiare la tua casa, è qualcosa che può veramente cambiare il vostro modo di vivere all'interno della vostra famiglia, sia per i genitori, sia per i figli. Chi non ha figli, tra marito e moglie, è qualcosa che cambierà completamente tutta la vostra percezione della vostra casa. E per questo motivo, se ancora non avete cominciato, cominciate questi 19 giorni di devozionali nella vostra casa. 19 giorni di digiuno, questa è la parte più difficile forse, no? Di questi 19 giorni, ma forse no, forse c'è qualcosa di peggio. Ma 19 giorni di digiuno sono parte di questo progetto, di questo proposito per l'eccellenza. Leggi un libro della Bibbia. Alzi la mano chi ha già cominciato il suo proposito di leggere un libro della Bibbia in questo mese. Poche mani alzate. Voglio vedere entro la prossima settimana tutte queste mani alzate. Leggiamo la Bibbia insieme in questi 19 giorni per crescere davanti alla luce della parola del Signore. Prega Dio e decidi di partecipare assiduamente a un gruppo della Chiesa. Anche questo è un bellissimo proposito, perché ci sono alcuni di noi che magari vengono in chiesa, partecipano ai culti, vengono benedetti da questa ora e mezza, 2 ore di culto, ma dopodiché la sua settimana con la chiesa finisce lì.
Noi abbiamo tanti gruppi in chiesa, gruppo delle donne, degli uomini, giovani, teens e ancora altri gruppi, c'è la sala di intercessione, c'è i corsi che stiamo facendo, insomma ci sono diversi gruppi nella chiesa, c'è il calcio ragazzi è il gruppo più forte della chiesa. Ci sono tantissimi gruppi a cui tu puoi partecipare per vivere l'essere uno in Cristo. Prega Dio e comincia a partecipare a uno di questi gruppi. 19 giorni di preghiera su Zoom alle ore 6 del mattino. Questo è un proposito che stiamo vivendo, vedo tante persone, gioiosamente vedo tante persone che stanno partecipando a questo proposito, persone che anche inizialmente dicevano no, io non mi sveglierò mai prima per partecipare, invece ogni giorno è lì presente a partecipare a questa preghiera e io credo veramente che attraverso questi pochi minuti insieme, ma in preghiera, essendo uno in Cristo spiritualmente, connettendoci insieme allo Spirito di Dio, noi possiamo veramente crescere. Per questo motivo io vi invito, chi ancora non ha potuto partecipare a questa preghiera, connettetevi, non serve accendere la fotocamera, non serve accendere l'audio, ma ascolta le preghiere che vengono fatte e se è possibile da dovunque tu sia, da casa, dal tuo letto, dal tuo lavoro, prega anche te in spirito insieme a noi. Rialza qualcuno che ha bisogno di te. Questo è un proposito molto bello, no? Noi siamo chiamati a rialzare persone, noi siamo chiamati a portare persone più vicine al nostro Signore, noi siamo chiamati a stendere la mano a chi cade. Per questo motivo abbiamo messo questo proposito, perché per vivere l'eccellenza nel Signore noi dobbiamo vivere appieno la nostra chiamata. Quindi se ancora non hai avuto l'opportunità, sono sicuro che tutti quanti noi conoscono qualche persona, magari all'interno della propria casa, magari all'interno della parentela, delle amicizie, che sono cadute. Il tuo compito in questi giorni è quello di stendere la mano a questa persona, pregare per lei e magari pregare insieme a lei per rialzarla e riportarla a quel livello di fede che piace a Dio. E infine il più bello dei propositi, è l'ultimo, no Fabio? L'ha tenuto per ultimo Fabio, vedete Fabio com'è puntuale, no? Tiene il meglio per la fine, i nostri 19 giorni senza lamentarsi. Chi fino adesso è riuscito a compiere questo proposito? Voglio vedere le mani alzate di tutti quelli che ce l'hanno fatto. Gustavo, bravissimo Gustavo, no, Gustavo è... ma San Gustavo, bravissimo Gustavo. Ma abbiamo deciso, no, proprio ieri parlando con alcuni fratelli, che questo proposito si rinnova ogni giorno. Quindi anche se per sbaglio tu oggi ti sei lamentato di qualcosa, domani è un giorno nuovo e puoi ricominciare a cercare di non lamentarti. Non è che se ti sei lamentato una volta e dici basta, non vale più questo proposito. No, si rinnova ogni giorno, quindi ogni giorno hai la possibilità di vivere, di compiere questo bellissimo proposito. Ok, dovrebbe essere finito i nostri propositi. Abbiamo un avviso anche della coreografia della Chiesa. L'abbiamo già messo sul gruppo della Chiesa, ma eccola qua, coreografia per il compleanno della Chiesa. Per chi vuole partecipare, contattare il gruppo di danza della Chiesa fino a sabato, cioè oggi. Oggi finisce questa possibilità di iscriversi alla coreografia per il compleanno della Chiesa, che sarà per il 25, giusto, di novembre. Quindi se ancora c'è qualcuno che avesse piacere di iscriversi, la Vicky deve dare un avviso. Vieni Vicky, dai un avviso. Pace a tutti, volevo chiedere per chi parteciperà della coreografia per l'anniversario della Chiesa, venire a fine culto, parlare con me e con tutti quanti della danza per organizzarci, per incontrarci e fare la coreografia tutti quanti insieme. Grazie a tutte. Amen.
Spero di avere una coreografia bellissima, grandissima, con 70 persone qua davanti che ballano. La Maria sicuramente farà parte della coreografia. A Cacinha também. Ok. Saranno settimane di eccellenza, saranno settimane in cui lo Spirito Santo agirà nelle nostre vite, saranno anche settimane in cui riceveremo ospiti nella nostra Chiesa per portare qualcosa di nuovo, qualcosa di fresco a tutti quanti noi. Ancora non l'abbiamo presentato su internet. Liam voleva dare un avviso? Ancora non l'abbiamo presentato su internet, ma lo facciamo qua in live direttamente. La prossima settimana avremo un predicatore eccezionale in mezzo a noi, una persona che ha fatto la storia del Regno di Dio sicuramente in questa chiesa, e è il nostro caro amico, il pastore Ronaldo, che sarà con noi sabato prossimo a portare la parola. Molti di voi già lo conoscono, sono sicuro che sarà una benedizione. E oltre a questo abbiamo già anche la conferma per il 25 novembre che saranno qua con noi 3 missionari, il leader di missioni della nostra chiesa in Campo Grande, pastore Mosè, sarà qua con noi a portare la parola, verrà dal Brasile, sta facendo questo tour europeo delle varie congregazioni della nostra convenzione. Insieme a lui saranno anche 2 pastori del Portogallo che verranno qua insieme a noi il 25 novembre a festeggiare il nostro compleanno e a portare una parola che potrà benedire sicuramente le nostre vite. Ok, abbiamo fatto la presentazione dei prossimi culti. Questa settimana c'è culto in casa, sabato prossimo c'è la sala di intercessione, ma adesso ciò che voglio mostrarvi è questo video. Un pochino del nostro bellissimo culto Fusion della settimana scorsa. È stato una bellissima giornata alla presenza del Signore con tutti i teens, con tutti i giovani, un momento veramente di gioia, di divertimento, come avete potuto vedere da questo video, ma anche un momento in cui lo Spirito Santo ha toccato il cuore di molti e di questo ne sono veramente gioioso. Ci alziamo in piedi. Voglio fare la presentazione dei nostri visitanti di questa sera. Oggi sono insieme a noi Sonia e Noemi. Eccole qua, Sonia e Noemi. C'è Grace là dietro. E c'è anche la famiglia di André, Dani, insieme al piccolo Pedro, sempre lì dietro. Cosa può dire la Chiesa ai nostri visitanti per accoglierli nel miglior modo possibile? Siete benvenuti nel nome di Gesù. Chi è vicino a queste persone, se può girarsi, dargli un abbraccio, dargli un benvenuto, una parola di benedizione, farle sentire accolte in questa casa, in questa famiglia. Amen. Siamo al momento delle decime, delle offerte.
te che oggi hai preparato la tua offerta da portare alla casa del Signore, puoi in questo momento portarla. La settimana scorsa, faccio anche un appello qua, no? L'ho già fatto sul gruppo degli uomini, ma faccio un appello perché la settimana scorsa avevamo in questo momento presentato alcune opere che volevamo fare nella chiesa, dobbiamo fare diverse stanze, no? Avevamo detto, ma in questa settimana di pioggia, di umidità, sono sorte altre opere che dobbiamo fare con molta più urgenza e riguardano il pavimento. Per questo motivo domani saremo qua in chiesa a fare questi lavori per riuscire a sistemare il pavimento, che è una cosa che dobbiamo fare assolutamente il prima possibile, prima che si possa rovinare. E per questo io chiedo ancora una volta se c'è qualche uomo che domani ha questa possibilità, questa disponibilità di venire qua in chiesa. Non serve che siamo in tantissimi, ma 4 o 5 persone sicuramente per riuscire a compiere tutto questo lavoro. Questa è una delle opere che dobbiamo fare, è un'opera come tutte le altre che ovviamente costerà soldi, no? Dobbiamo comprare battiscopa, materiale, quant'altro, come tutte le cose che abbiamo fatto e che ancora dovremo fare. Per questo in questo momento io ti chiedo di guardare il tuo cuore, ciò che Dio ha messo nel tuo cuore di portare oggi alla casa del Signore, non ciò che tu non vuoi portare, non portare qualcosa perché sei obbligato, non c'è nessuno che ti obbliga assolutamente a fare niente. Come c'è scritto nella parola di Dio, Dio ama un donatore gioioso, quindi ciò che oggi hai in cuore di portare nella casa del Signore sei benvenuto a farlo. Come sempre là dietro ci sarà una missionaria, non so se missionaria Katia col posto, se vuoi offrire in questo modo, altrimenti hai la possibilità di offrire come più hai piacere, come senti in cuore di fare. Preghiamo in questo momento per benedire le nostre offerte e per benedire le nostre famiglie. Padre, nel nome di Gesù, ti chiedo, Signore, in questo momento che tu possa benedire, Signore, consacrare ogni offerta, Signore, che viene portata, Signore, alla tua casa, Signore. Guarda ognuna di queste offerte come l'offerta della vedova, Signore, come la nostra primizia, il meglio che possiamo darti oggi perché viene dal nostro cuore, Signore. Benedici perciò ogni casa, Signore, ogni famiglia qua rappresentata, Signore, che ogni migliore benedizione dal cielo possa essere su di noi, Signore, possa piovere su di noi, Signore, sapendo che tu non ci abbandoni mai e tutto ciò che abbiamo viene da te e è per te. Nel nome di Gesù benedici questo momento e continua a benedire questo culto. Amen.
Amen. Potete sedervi. Podem se sentar. Oggi abbiamo l'aiuto di un nuovo traduttore. Hoje nós temos a ajuda de um novo tradutor. Ve lo presento. O apresento. Daniel Chiesa. Daniel, igreja. Abbiamo una lunga lista di traduttori, di futuri nuovi traduttori. Nós temos uma longa lista de tradutores, de novos tradutores. E oggi E hoje Daniel avrà l'opportunità di tradurre. terei a oportunidade de traduzir o culto. Chi traduce in realtà Quem traduz na realidade non è niente più, niente meno di chi predica. não é nada menos de quem prega. Perché se c'è una persona qua che non capisce italiano Porque se tem alguém que não entende o italiano e ci sono alcune persone che non lo capiscono benissimo, e tem pessoas que não entendem muito bem, oggi la parola del Signore a queste persone sarà data da Daniel. hoje a palavra do Senhor será dada da Daniel. Per questo motivo io vi chiedo in questo momento di cominciare con una preghiera Por esse motivo, gostaria de pedir para eu começar com uma oração e di pregare sia per me che per lui affinché attraverso di noi lo Spirito Santo possa arrivare ad ognuno di noi. e pregar para nós dois, para que o Espírito Santo possa ser usado em nós dois. Amen. Padre, nel nome di Gesù in questo momento noi ti preghiamo perché stiamo per ascoltare la tua parola, Signore, e io ti chiedo che tu possa illuminare i nostri cuori e preparare in noi, Signore, un terreno fertile dove poter far germogliare la tua parola. Io ti chiedo, Signore, che tu possa perdonare ogni mio peccato, ogni peccato di Daniel, Signore, per renderci pronti, Signore, per portare la tua parola nel miglior modo possibile. Signore, santificaci in questo momento per fare la tua volontà, affinché tutta la Chiesa possa essere benedetta da ciò che tu hai già preparato per i nostri cuori, Signore. Che ognuno di noi oggi possa dire: questa parola è per me, Signore, possa non guardarsi né a destra né a sinistra, ma ricevere pienamente ciò che tu vuoi parlare al suo cuore. Io ti prego per questo nel nome di Gesù. Amen. Amen. Amém. Allora, come siamo entrati nel mese del compleanno della Chiesa Agora, como entramos no mês de aniversário da igreja, e abbiamo questa parola, no? nós temos essa palavra Su cui è basato questo anniversario. que está baseado esse aniversário. E questa parola è eccellenza. E essa palavra é excelência. Per questo motivo, Por esse motivo, a me di solito piace cominciare le prediche, no? eu gosto de começar as pregações Con un versetto com um versículo che poi non è magari il versetto che andiamo a vedere durante la predica, que talvez não seja o versículo que vamos continuar predicando, ma è un versetto che racchiude un po' il significato della predica, mas que um versículo que dá o significado da pregação, che è chiamato solitamente il testo d'oro, no? Della predica. que é chamado o texto de ouro da pregação. Ma siccome che oggi vogliamo parlare di eccellenza, Mas como hoje gostaríamos de falar de excelência, invece di iniziare con un versetto, em vez de começar com um versículo, vorrei iniziare con una definizione gostaria de começar com uma definição, direttamente dall'enciclopedia Treccani di italiano. diretamente da enciclopédia Treccani. Eccellenza o eccellente Excelência ou excelente significa, in riassunto, significa superiore agli altri superior aos outros o alle altre cose. ou às outras coisas. Ciò che è eccellente Aquilo que é excelente è qualcosa che è superiore, é alguma coisa que é superior, è qualcosa che è meglio. alguma coisa que é melhor. Ad esempio, quando noi andiamo a scuola, no? Por exemplo, quando nós vamos à escola, I voti che prendiamo vanno dall'1 al 10. as notas que pegamos é de 1 a 10. Il voto che rappresenta l'eccellenza A nota que representa a excelência è il 10, é o 10, perché è superiore agli altri, porque é superior aos outros. è il meglio. É o melhor. Vi ripeto un attimo questa definizione. Vou repetir a definição. Eccellenza significa Excelência significa superiore agli altri superior aos outros o alle altre cose. ou às outras coisas. Noi vediamo da questa definizione Nós vemos dessa definição che questa parola prende due ambiti: que essa palavra pega duas direções: superiore agli altri
superior aos outros, prende l'ambito delle persone, pega o lado das pessoas. o alle altre cose, Ou as outras coisas, prende l'ambito delle cose, delle opere. o lado das outras coisas, das obras. Per questo motivo, Por esse motivo, quando noi leggiamo questa definizione quando nós lemos essa definição, e la vogliamo riportare alla vita cristiana, nós queremos relevar a vida cristã, noi dobbiamo farci due domande distinte. nós devemos fazer duas perguntas separadas. Quali sono queste due domande? Quais são essas duas perguntas? La prima, A primeira, come fare opere eccellenti. como fazer obras excelentes. La seconda, A segunda, come essere una persona eccellente. como ser uma pessoa excelente. E fortunatamente E por sorte, ho cambiato la cover, ma il problema rimane. Ogni predica casca giù il tablet. Silicone. Grazie a Dio, graças a Deus, la Bibbia risponde ad entrambe queste due domande. a Bíblia responde a essas duas perguntas. La prima domanda che abbiamo detto che noi dobbiamo porci A primeira pergunta que nós devemos nos fazer, quando noi vogliamo portare l'eccellenza nella nostra vita, quando devemos levar a excelência às nossas vidas, e portare l'eccellenza nella nostra vita è un po' il proposito di questi 19 giorni, no? e esse é um dos propósitos desses 19 dias, È come fare opere eccellenti. como fazer obras excelentes. Per questo motivo Por esse motivo, vi invito non ad aprire le vostre Bibbie, ma a seguire qua. vos convido a não abrir as suas Bíblias, mas me seguir. Genesi, Gênesis, capitolo 4, capítulo 4, versetti 3 e 4. versículos 3 e 4. Vi chiedo di seguire qua, Gostaria de pedir para vocês seguirem. vi chiedo di seguire qua sul proiettore, perché in italiano tutti i versetti che andremo a vedere sono presi da un'unica versione. Eu peço para vocês seguirem do projetor, porque todas as versões que pegamos é dessa versão, Ma in portoghese saranno presi da versioni diverse. mas em português serão lidas outras versões. Quindi per evitare che magari oggi tu hai portato una Bibbia in portoghese Para evitar, você que trouxe uma Bíblia em português, che dice qualcosa di differente, ti invito a seguire tutto quanto qua, que diz alguma coisa diferente, eu convido você a seguir o que está no projetor, per capire nel modo migliore il significato di ciò che oggi lo Spirito Santo vuole portare alla Chiesa. para entender da maneira melhor que o Espírito Santo quer que você entenda. Ok, Genesi 4, versetti 3 e 4 dice così: avvenne dopo qualche tempo che Caino fece un'offerta di frutti della terra al Signore. Abele offrì anch'egli dei primogeniti del suo gregge e del loro grasso. Il Signore guardò con favore Abele e la sua offerta. Aconteceu que no fim de uns tempos trouxe Caim do fruto da terra uma oferta ao Senhor. Abel, por sua vez, trouxe das primícias do seu rebanho e da gordura deste. Agradou-se o Senhor de Abel e da sua oferta. Amen. È un testo molto conosciuto, no, della parola di Dio. É um texto muito conhecido da palavra de Deus. Il primo omicidio che avviene, no? O primeiro homicídio que acontece Dopo questa, come si può dire, dopo questa delusione di Caino, depois dessa desilusão de Caim, che aveva fatto questa offerta al Signore, fez essa oferta ao Senhor. suo fratello Abele ne ha fatto un'altra Seu irmão Abel fez outra e il Signore ha gradito quella di Abele, no? e o Senhor se agradou daquela de Abel. E successe che Caino, no? in uno stato di tristezza profonda, E aconteceu que Caim, num estado de tristeza profunda, decise di uccidere suo fratello. decidiu matar o seu irmão. È una storia molto, molto conosciuta della parola di Dio É uma história muito conhecida da palavra de Deus. e è un passo della Bibbia su cui ho già predicato alcune volte, E é uma parte da Bíblia que eu já preguei algumas das vezes, anche se solo nell'ultimo anno mesmo se somente nos últimos anos, il Signore mi ha dato una rivelazione su questo passo della Bibbia o Senhor me deu uma revelação sobre essa parte da Bíblia, che ho già portato alla Chiesa in un'occasione. que eu já trouxe para a igreja em uma oportunidade. C'è qualcuno che se la ricorda? Tem alguém que se lembra? La Sandra se la ricorda. Adesso chiamiamo la Sandra sul pulpito e vediamo se veramente se la ricorda. Sto scherzando, Sandra. Ma la ripeterò molto molto brevemente. Quando l'abbiamo vista l'altra volta,
Vou repetir muito brevemente, como nós vimos na outra vez. Quando l'abbiamo vista l'altra volta abbiamo fatto un giro molto grande tra i vari libri dell'Antico Testamento. Como nós vimos na última vez, nós fizemos um giro muito grande. Oggi vi risparmio tutto questo giro Hoje eu vou poupar vocês desse giro e cercherò di essere il più sintetico possibile, e tentarei ser o mais sintético possível. perché c'è un motivo Porque tem um motivo. se Dio ha preferito l'offerta di Abele a quella di Caino. Se Deus preferiu a oferta de Abel de Caim. E il motivo non è, O motivo não é, come molti pensano, como muitos pensam, che Caino ha fatto un'offerta brutta, ha offertato dei frutti marci o cose del genere. que ele fez uma oferta ruim. Non è stato questo il motivo per cui Dio non ha gradito l'offerta di Caino. Não é por esse motivo que Deus não gostou da oferta de Caim. Anzi, vedendo come c'è rimasto Caino, no? Che c'è rimasto molto male, Vemos como Caim ficou muito mal. io sono abbastanza sicuro che l'offerta di Caino era una bella offerta, Eu tenho muita certeza que a oferta de Caim era uma boa oferta. altrimenti non avrebbe avuto motivo di rimanerci male, no? Davanti al no di Dio. Porque ele não teria motivos à toa de ficar mal perante Deus. Ecco. Ma allora perché Dio ha gradito di più l'offerta di Abele? Mas então por que Deus gostou mais da oferta de Abel? Il testo ci dice che Abele ha offerto la primizia del suo gregge, no? O texto nos diz que Abel ofereceu as primícias do seu rebanho, I primogeniti del gregge. os primogênitos. E solitamente quando questo testo viene letto E na maioria das vezes, quando esse texto vem lido, si pensa che questo è stato il motivo per il quale Dio ha preferito l'offerta di Abele, esse talvez seja um dos motivos porque Deus gostou da oferta de Abel, no? A causa delle primizie offerte. por causa dos seus primogênitos. Ma come ho detto, l'offerta di Caino non era da meno di quella di Abele. Mas a oferta de Caim não era inferior àquela de Abel. Quello che io posso pensare è che Caino abbia offerto i primi frutti del suo raccolto, ad esempio. Posso pensar que Caim ofereceu os seus primogênitos frutos. C'è però un dettaglio molto particolare nell'offerta di Abele Mas tem um detalhe muito particular na oferta de Abel, che spesso viene saltato, non viene preso in considerazione. que muitas das vezes não é considerado. E è un dettaglio molto importante, fondamentale in questa storia. E é um detalhe muito importante. C'è scritto, se puoi rimettere un attimo il versetto di Genesi 3:4, Genesi 4, versetti 3-4. Versetto 4. Abele offrì anch'egli dei primogeniti del suo gregge e del loro grasso. Abel, por sua vez, trouxe das primícias do seu rebanho e da gordura destes. Quando noi andiamo a prendere i libri della legge, tipo Levitico, Quando nós pegamos os livros das leis, como Levítico, noi vediamo che il grasso nós vemos que a gordura rappresenta l'adorazione a Dio. representa a adoração a Deus. E quando qualcuno offriva un sacrificio, E quando alguém oferecia um sacrifício, nel momento che veniva offerto il grasso del sacrificio, e o momento que vinha oferecido a gordura nesse sacrifício, l'offerta diventava gradita a Dio. a oferta era agradada por Deus. Per questo motivo, Por esse motivo, quando Abele ha offerto questi animali, quando Abel ofereceu esses animais, ma non si è limitato ad offrire questi animali, mas não se limitou a oferecer esses animais, offrendo anche il grasso degli animali, oferecendo também a gordura deles, l'offerta è diventata un'offerta gradita a Dio. a oferta virou uma oferta agradável a Deus. L'adorazione, A adoração, che è rappresentata da questo grasso, que é representada dessa gordura, ci rende graditi a Dio. nos faz ser agradáveis a Deus. Finisco questa parentesi. Vou terminar essa parêntese. In Ebrei, al capitolo 11, versetto 4, Em Hebreus, capítulo 11, versículo 4, ci dice che questo sacrificio che fece Abele nos diz que esse sacrifício que Abel fez fu un sacrificio eccellente. foi um sacrifício excelente. Perché è stato un sacrificio eccellente? Por que foi um sacrifício excelente? Perché ha offerto i primogeniti e il suo grasso, giustamente. Porque ofereceu os seus primogênitos e as suas gorduras? Sim. Ma questo è ciò che Abele ha fatto. Mas é isso que Abel fez.
Ma qual è la motivazione per cui Abele ha fatto questo sacrificio? Mas qual é a motivação para que Abel tenha feito esse sacrifício? Spero che stiate capendo tutti questi passaggi. Espero que todos estejam entendendo essas passagens. Abbiamo visto che Abele ha fatto un sacrificio, Nós vimos que Abel fez um sacrifício. questo sacrificio è stato gradito a Dio Esse sacrifício foi agradável a Deus a causa del grasso del sacrificio che rappresenta l'adorazione, por causa da gordura que representa a adoração. ma c'è una motivazione Mas tem uma motivação. alla base del sacrificio di Abele. A base do sacrifício de Abel. Perché Abele ha voluto fare questo sacrificio? Por que Abel quis fazer esse sacrifício? Cos'è che lo ha spinto a fare questo sacrificio che è stato un sacrificio eccellente? O que motivou a ele a fazer esse sacrifício que foi um sacrifício excelente? Puoi mettere Ebrei 11:4? Possiamo leggere insieme, per piacere? 1, 2, 3. Per fede Abele offrì un sacrificio più eccellente di quello di suo fratello. Qual è la motivazione che ha spinto Abele a portare questo sacrificio? Qual foi a motivação que levou Abel a fazer esse sacrifício? Per fede. Por fé. La fede di Abele è la motivazione che ha spinto Abele a compiere questo sacrificio. A fé de Abel fez ele fazer esse sacrifício. Andando a seguire un filo logico, Seguindo um fio lógico, se noi vogliamo se nós quisermos fare delle opere eccellenti, fazer obras excelentes, ci deve essere una motivazione alla base delle nostre opere che ci deve spingere. deveremos ter uma motivação na nossa base. E questa motivazione è la fede. E essa motivação é a fé. Senza fede Sem noi fé. non possiamo fare opere eccellenti. Sem fé, não podemos fazer obras excelentes. Se oggi tu ti stai esaminando, Se hoje você está se examinando, come dice il testo che noi leggiamo nella Santa Cena, no? como diz o texto que nós lemos na Santa Ceia, Ognuno esamini se stesso. cada um examine a si mesmo. Se oggi tu ti stai esaminando Se hoje você está se examinando e pensi che ciò che stai facendo per il regno di Dio e pense que aquilo que você está fazendo para o reino de Deus non sia il meglio che tu possa fare, não é o melhor que você pode fazer, non sia la cosa più eccellente che tu possa dare, não é a coisa mais excelente que você pode dar, allora io ti invito então eu te convido non tanto a guardare ciò che stai facendo, não só olhar o que você está fazendo, ma a guardare qual è la motivazione che ti spinge a fare le tue opere. mas olhar sim a motivação que te leva a fazer essas obras. Per fede Abele offrì un sacrificio eccellente. Por fé, Abel ofereceu um sacrifício excelente. La fede deve essere la nostra motivazione. A fé deve ser a nossa motivação. Io non voglio offendere nessuno, Eu não quero ofender ninguém, né puntare il dito contro nessuno. nem apontar o dedo a ninguém. Tutti quanti noi sbagliamo, Todos nós aqui erramos, tutti noi siamo peccatori, todos somos pecadores. nessuno è meglio di nessun altro. Ninguém é melhor do que ninguém. Ma probabilmente Mas provavelmente, se oggi noi non stiamo facendo il massimo, il meglio, l'eccellenza per il regno di Dio, se não estamos fazendo o melhor, o máximo, o excelente para o reino de Deus, è perché ci manca fede, é porque manca fé. è perché non crediamo abbastanza, Porque não cremos o suficiente. è perché non abbiamo abbastanza considerazione del sacrificio che Gesù ha fatto per noi. Porque não temos tanta consideração pelo sacrifício que Deus fez por nós. Perché io credo Porque eu creio che se una qualsiasi persona al mondo que qualquer pessoa no mundo intende veramente il sacrificio che Gesù ha fatto per noi, entende mesmo o sacrifício que Jesus fez por nós, intende veramente quello che Lui ha fatto, intende veramente che Lui è morto per noi, entende certamente que Jesus morreu por nós, intende veramente il dolore che ha sofferto salendo con la croce fino sul Calvario, toda a dor que ele sofreu subindo a cruz, intende veramente il sangue che oggi noi celebriamo con questo succo che Lui ha versato per noi. entende que o seu sangue que foi derramado por nós. Se una persona al mondo capisce veramente tutto questo Se uma pessoa no mundo entende realmente isso e crede veramente che Gesù, che è Dio, ha fatto tutto questo per noi, e crê que Jesus, que é Deus, fez tudo isso por nós, non c'è niente tem nada che possa fermarlo que pode ter nel fare il suo meglio per l'opera di Dio. para fazer o seu melhor na obra de Deus. Quando noi riusciamo a raggiungere veramente una fede grande, Quando conseguimos ter uma fé gigante, quando la nostra motivazione è veramente il fatto che noi crediamo veramente in Gesù e ciò che Lui ha fatto per noi,
Quando cremos que a nossa fé é baseada sobre isso, allora noi faremo delle opere eccellenti. agora faremos obras excelentes. Se oggi noi non facciamo delle opere eccellenti, Se hoje não fazemos obras excelentes, sinceramente, sinceramente, secondo me è perché non crediamo abbastanza. é porque não cremos o suficiente. Non crediamo abbastanza. Não cremos o suficiente. Non che ci manchi fede magari nel dire ah sì, Dio esiste, Não porque falta fé, ah, sim, Deus existe. ma non crediamo abbastanza in ciò che Lui ha già fatto per noi. Mas é porque não cremos abbastanza no que Deus fez por nós. Non abbiamo discernimento del perché oggi noi siamo qua Não temos o discernimento porque somos aqui hoje. a festeggiare la Santa Cena del Signore, Para festejar a Santa Ceia do Senhor. a ricordarci che Lui è un giorno è disceso sulla terra A lembrar que dia Ele desceu sobre a terra e è salito su una croce e subiu su uma cruz per salvare la nostra vita. para salvar a nossa vida. Anche se Lui non ci conosceva di persona Mesmo se Ele não conhecia cada que está aqui, e anche se sapeva che durante la nostra vita terrena avremmo fatto un sacco di sciocchezze. mesmo sabendo que nós, durante a nossa vida terrena, faríamos muitas besteiras. Nonostante questo Lui ha deciso di morire per noi. Mesmo assim, Ele decidiu morrer por nós. E per questo motivo io credo Por esse motivo, eu creio che se noi oggi non facciamo l'eccellenza nelle opere per il nostro Signore, se não fazemos a excelência na obra para o Senhor, è perché non abbiamo inteso veramente ciò che Lui ha fatto prima per noi. é porque não entendemos certamente o que Ele fez por nós. Ripeto, io non voglio né giudicare né offendere nessuno, Quero julgar nem ofender ninguém, ma come ho detto, il testo della Santa Cena ci dice ognuno esamini se stesso. mas como eu disse, o texto da Santa Ceia diz: cada examine a si mesmo. Allora io questa sera ti invito a controllare nel tuo cuore Então, essa noite eu peço para vocês controlarem nos seus corações quanto tu credi in ciò che Gesù ha fatto per te. quanto você crê naquilo que Jesus fez por você. Perché nella misura in cui tu crederai, Porque na medida em que você crê, tu riceverai una motivazione abbastanza grande da fare opere eccellenti per la gloria di Dio. você receberá uma motivação muito grande para fazer a obra de Deus. Lo Spirito Santo ci invita a vivere opere eccellenti. O Espírito Santo nos convida a viver obras excelentes. Voglio chiedere a Daniel di leggere in Filippesi 4, 8 e 9 nella versione Nuova Riveduta Internazionale cosa c'è scritto. Io lo tradurrò man mano. Finalmente, irmãos, tudo que for verdadeiro, Quindi fratelli, tutte le cose vere, tudo que for nobre, tutte le cose onorevoli, tudo que for correto, tutte le cose giuste, tudo que for puro, tutte le cose pure, tudo que for amável, tutte le cose amabili, tudo que for de boa fama, tutte le cose di buona fama, se houver algo de excelente se c'è qualcosa di eccellente ou de digno de louvor, o di degno di lode, pensem nessas coisas. siano questi oggetto dei vostri pensieri. Ponham em prática tudo o que vocês aprenderam. Mettete in pratica tutto ciò che avete imparato, Receberam, ouviram e viram em mim. ricevuto e udito e visto in me. Avete capito quello che dice questo versetto? Tutte le cose eccellenti mettetele in pratica. Todas as coisas excelentes, coloquem em prática. Lo Spirito Santo ci invita a vivere una vita di opere eccellenti. O Espírito Santo nos convida a ter essa vida. Tutto ciò in cui c'è eccellenza, mettetelo in pratica. Tudo o que vocês têm de excelente, coloquem em prática. Non tiratevi indietro, Não se deixem parar, ma fatelo. mas façam. Tutto questo noi potremo farlo Tudo isso nós devemos fazer quando noi crederemo veramente in Gesù quando crermos veramente em Jesus. e intenderemo ciò che Lui ha fatto per noi. Entendermos o que Ele fez por nós. La seconda domanda A segunda pergunta che dobbiamo farci partendo da quella definizione che abbiamo letto inizialmente, que devemos nos fazer, partindo do princípio que lemos, se vi ricordate, è come essere una persona eccellente. é como ser uma pessoa excelente. Chi è il più grande esempio di persona eccellente che noi possiamo trovare? Quem é o maior exemplo de pessoas excelentes que podemos encontrar? Chi è? Quem é? Gesù. Jesus. Gesù è il più grande esempio di persona eccellente che noi possiamo trovare, no?
Jesus é a pessoa mais excelente como exemplo que podemos encontrar. Sentite cosa c'è scritto in Ebrei, capitolo 1, versetto 4. Così è diventato di tanto superiore agli angeli, di quanto il nome che ha ereditato è più eccellente del loro. Tornando-se superior aos anjos, a ponto de herdar um nome mais excelente do que eles. Che cosa significa che il nome, qui sta parlando di Gesù, no? Che cosa significa che il suo nome è più eccellente? Perché il suo nome è più eccellente? O porquê o seu nome é excelente? Se andiamo a leggere in Filippesi al capitolo 2, Se formos ler em Filipenses capítulo 2, ci sono alcuni dei versetti che cito più spesso su questo pulpito, tem uma das partes que eu cito muito nesse púlpito, perché è una delle mie parti preferite della parola di Dio, porque é uma das partes preferidas da palavra de Deus, ma che ci viene incontro anche in questo momento per intendere perché il nome di Gesù è così tanto eccellente. mas que nos faz entender o porquê o nome de Jesus é assim excelente. In Filippesi 2,9 c'è scritto: perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni altro nome. Por isso Deus também o exaltou com soberania e lhe deu um nome que está acima de qualquer outro nome. Quindi vediamo qua che il nome di Gesù effettivamente è più eccellente, è superiore a quello di qualsiasi altro. Aqui nós vemos que o nome de Jesus é superior a qualquer outro nome. Ma perché Dio lo ha sovranamente innalzato, no? Come abbiamo detto qua, perciò Dio lo ha sovranamente innalzato. Mas então por que Deus colocou o seu nome sobre todos os nomes? Se andiamo indietro di qualche versetto c'è scritto così: Se formos ver os versículos passados, nós vamos ver. abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in Gesù Cristo, il quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma svuotò se stesso prendendo forma di servo. Divenendo simile agli uomini, trovato esteriormente come uomo, umiliò se stesso facendosi obbediente fino alla morte e alla morte di croce. Tende vós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, que existindo em forma de Deus, não considerou o fato de ser igual a Deus, algo a que devesse ser apegar, mas pelo contrário, esvaziou-se a si mesmo, assumindo a forma de servo e fazendo-se semelhante aos homens. Assim, na forma de homem, humilhou a si mesmo, sendo obediente até a morte, e morte de cruz. Queste sono le motivazioni per le quali il nome di Gesù oggi è eccellente, Esses são os motivos porque hoje o nome de Jesus é um nome excelente, perché è stato innalzato da Dio. porque ele foi elevado por Deus. Vediamo alcune motivazioni che abbiamo letto in questo testo, no? Vamos ler algumas motivações. 1. Ha tolto ciò che lo rendeva superiore da se stesso. Retirou aquilo que o fazia ser superior aos outros. Lui era Dio, Ele era Deus, ma svuotò se stesso. mas esvaziou a si mesmo. Ha tolto via qualsiasi tipo di orgoglio, di superbia che avrebbe potuto avere essendo Dio. Tirou qualquer tipo de orgulho e soberba que poderia ter sendo Deus. Questa è una delle opere che Gesù ha fatto per essere una persona eccellente. Isso é uma das partes que Jesus fez para ser uma pessoa excelente. Se noi vogliamo essere persone eccellenti, Se gostaríamos de ser pessoas excelentes, anche noi dobbiamo fare questo. também nós devemos fazer isso. Dobbiamo togliere da noi tutto ciò che ci rende orgogliosi, Devemos tirar de nós tudo aquilo que nos faz ser orgulhosos, tutto ciò che ci può rendere superbi. qualquer coisa que nos faça ser soberbos. Quante volte avrai già sentito, non dico avrai già detto, no, ma quante volte avrai già sentito Quantas vezes eu já escutei persone dire: ah, ma se ci fossi stato io, ah, ma io avrei fatto meglio, no? Quante volte hai già sentito queste parole? ah, se fosse eu, se eu pudesse ter feito. Quantas vezes nós já escutamos isso? Non dico quante volte avete detto queste parole, sto dicendo quante volte avete sentito. So che nessuno dice queste parole. Estou perguntando quantas vezes vocês escutaram, porque eu sei que nenhum de nós dizemos isso. È buono conoscere i propri limiti. É bom conhecer os próprios limites. Per essere persone eccellenti noi dobbiamo togliere da noi Para ser pessoas excelentes, nós devemos tirar de nós tutto ciò che ci rende superbi. qualquer coisa que nos faça ser soberbos. Così come Gesù, Assim como Jesus, pur essendo Dio, mesmo sendo Deus, ha svuotato se stesso. esvaziou a si mesmo. Un'altra cosa che Gesù ha fatto è stato umiliarsi, abbiamo letto. Uma outra coisa que Jesus fez foi se humilhar.
E anche questo è qualcosa che noi dobbiamo imparare a fare. E também é uma outra coisa que devemos aprender a fazer. Gesù nel Sermone del Monte disse, Jesus no Sermão da Montanha disse: beati gli umili di spirito perché erediteranno il regno dei cieli. Bem-aventurato. Bem-aventurado aqueles que são humildes, porque deles serão cheios o reino dos céus. Nella traduzione proprio dal greco, Na tradução do grego, queste parole di Gesù, essas palavras de Jesus, umili di spirito, humildes de espírito, significa coloro che si piegano al vento. significa aqueles que se dobram ao vento, Esatto. Coloro che si piegano allo Spirito di Dio. aqueles que se dobram ao Espírito de Deus. Questi sono gli umili di spirito. Esses são os humildes de espírito. Gesù si è piegato alla volontà di Dio Jesus se dobrou perante a vontade de Deus quando venne sulla terra per compiere questa sua missione. quando ele vem para a terra cumprir essa missão. Se noi vogliamo essere persone eccellenti, Se queremos ser pessoas excelentes, anche noi dobbiamo essere in grado di fare questo. também devemos estar em grado de fazer isso. Piegarci davanti alla volontà di Dio per le nostre vite. Dobrar-se na vontade de Deus. Un'altra cosa che vediamo che Gesù ha fatto Uma outra coisa que vemos que Jesus fez è stato essere obbediente foi ser obediente fino alla morte e alla morte di croce. até a morte de cruz. Mi ricordo una predica dell'Andrea Me lembro de uma pregação da Andrea in cui ha detto che l'obbedienza que disse que a obediência probabilmente è il linguaggio dell'amore di Dio. provavelmente é a língua do amor de Deus. Dio ama coloro che sono obbedienti a Lui. Deus ama aqueles que são obedientes a Ele. E se noi vogliamo essere persone eccellenti, E se queremos ser pessoas excelentes, noi dobbiamo essere obbedienti alla voce di Dio. nós devemos ser obedientes à voz de Deus. Tutte queste sono cose che Gesù ha fatto Todas essas são coisas que Jesus fez. e attraverso queste cose il suo nome è stato fatto eccellente da Dio. E através de todas essas coisas, o seu nome foi dado como excelente. Ma anche qua Mas também aqui, io ti invito a guardare qualcosa di più profondo, eu te convido a observar algo bem profundo. come abbiamo fatto con Caino, Como con nós Abele. como fizemos com Caim e com Abel. Non guardiamo solamente le cose che Gesù ha fatto, Não vamos olhar somente o que Jesus fez, ma guardiamo la motivazione per cui Gesù ha fatto tutte queste cose. mas vamos ver as motivações que fez Jesus a fazer essas coisas. Se puoi rimettere di nuovo Filippesi 2,5. Leggiamo insieme ancora una volta. 1, 2, 3. Abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato in Cristo Gesù. La motivazione che c'è alla base di tutto ciò che Gesù ha fatto, che lo ha reso eccellente. A motivação que fez Jesus fazer todas essas coisas e diventar excelente È questa. é essa. Gesù aveva un sentimento. Jesus tinha um sentimento. Qual è questo sentimento? E qual é esse sentimento? In 1 Corinzi 12 Em 1 Coríntios 12, è curioso che l'Apostolo Paolo é curioso que o apóstolo Paulo fa una lista di cose grandiose, meravigliose, faz uma lista de coisas grandiosas e maravilhosas, che sono i doni dello Spirito. que são os dons do Espírito. Pensate, Paolo ci dice, voi potete fare miracoli, Paulo diz que vocês podem andar e fazer milagres, voi potete imporre mano su persone, queste persone a recuperare la vista, essere guarite da qualsiasi tipo di malattia. vocês podem pôr as suas mãos sobre as pessoas e curar milagrosamente. Voi potrete avere una fede che muove le montagne. Vocês podem ter uma fé que mova as montanhas. Insomma, Paolo fa questa lista dei 9 doni dello Spirito, Então, Paulo faz uma lista com esses 9 dons do Espírito, che sono cose grandiose, che dice che noi possiamo fare. que são coisas grandiosas e que nós podemos fazer. Penso che quando una persona legge per la prima volta questo testo, Penso que quando uma pessoa lê pela primeira vez esse texto, arriva alla fine del testo chega no final do texto, con gli occhi così, no? com os olhos arregalados. Caspita, quante cose che posso fare, no? Nel nome di Gesù. Nossa, quantas coisas nós podemos fazer no nome de Jesus. Penso che non c'è niente di più grande di questo che potrei fare, no? Acho que não tem nada superior a isso que podemos fazer. Ma Paolo Mas Paulo finisce questo capitolo termina esse capítulo con un versetto molto
curioso e anche un po' misterioso. Com um versículo muito curioso e até mesmo misterioso. L'ultimo versetto di 1 Corinzi 12, il versetto 31, O último versículo número 31, dice così, la seconda parte. Pensate, ha finito di dire tutta questa lista di doni grandiosi, cose grandiose che possiamo fare, e poi ci dice, adesso però, scusami Dani, poi depois dessa lista ele termina desse modo, ha fatto questa lista di cose grandiose e dice adesso però e diz: posso agora vi mostrerò una via irei mostrar um caminho, che è la via per eccellenza. que é o caminho mais excelente. No, tutto ciò che aveva detto fino a quel momento lì erano cose fantastiche, Tudo que ele disse até aquele momento ali eram coisas fantásticas. ma arriva alla fine del capitolo Mas chega no final do capítulo e dice adesso lasciate da parte queste cose fantastiche, e diz: agora deixem de lado essas coisas fantásticas, ve ne mostro una ancora più eccellente. que eu irei mostrar uma coisa muito mais excelente. E infatti successivamente, E sucessivamente, nei versetti dopo, nei primi versetti del capitolo 13, nos primeiros versículos do capítulo 13, Paolo dice così: Paulo diz assim: se anche io parlassi tutte le lingue degli uomini e degli angeli, ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, ma non avessi amore, se não tiver amor, non servirebbe a nulla. serei como o sino que ressoa e como o prato que retine. E anche se avessi dono di profezia e conoscessi tutti i misteri del mondo, Ainda que eu tenha o dom de profecia, saiba todos os mistérios, non servirebbe a nulla. não serviria a nada. E anche se io avessi fede da muovere le montagne, E mesmo que eu tivesse a fé para mover montanhas ma non avessi amore, e não tivesse amor, non servirebbe a nulla. não serviria a nada. Qual è il sentimento che Gesù aveva quando è sceso sulla terra? Qual é o sentimento que Jesus teve quando desceu na terra, Quando non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente? a qual decidiu não se considerar e nem se comparar a Deus, Quando decise di prendere forma di servo, di umiliarsi, di morire per noi? quando ele decide de pegar essa forma de servo, de se humilhar e morrer por nós, Il sentimento è l'amore. o sentimento é o amor. È l'amore che ci rende eccellenti. É o amor que nos faz ser excelentes. Quando l'amore è la motivazione per cui facciamo le cose, Quando o amor é a motivação para fazermos as coisas, l'amore rende noi persone eccellenti. o amor nos rende pessoas excelentes. Ci sono tante persone Tem muitas pessoas che magari hanno una grande fede que talvez tenham grandes fés e attraverso questa grande fede riescono a compiere opere eccellenti, e através dessas grandes fés conseguem fazer obras excelentes. ma purtroppo queste opere Mas, infelizmente, essas obras li fanno diventare persone superbe. os fazem se tornar pessoas soberbas. Li fanno diventare persone che non vogliono più stare con gli altri, Elas se tornam pessoas que não querem mais ficar com os outros, persone che cercano di essere migliori del fratello, pessoas que tentam ser melhores do que os irmãos, persone che vogliono essere, persone che diventano orgogliose, pessoas que fiquem orgulhosas, persone che non hanno più obbedienza nella loro casa per i loro leader, per Dio, pessoas que não têm mais obediência até mesmo nas suas próprias casas, líderes de Deus, perché la motivazione che li ha spinto a fare tutto questo non era l'amore. porque a motivação que os fez fazer tudo isso não era o amor. L'amore deve essere la nostra motivazione per diventare uomini e donne eccellenti. O amor tem que ser a nossa motivação para nos fazer ser homens e mulheres excelentes. Ricapitolando, Recapitulando, per concludere questa parola, para concluir essa palavra, se noi vogliamo fare opere eccellenti, se queremos fazer obras excelentes, ciò che ci deve muovere aquilo que nos deve mover è la fede in Cristo, é a fé em Cristo. è credere veramente in ciò che Lui ha fatto per noi, É crer verdadeiramente naquilo que Ele fez por nós. è comprendere e intendere ciò che Lui ha fatto per noi. É compreender e entender aquilo que Ele fez por nós. Ma se noi vogliamo diventare uomini e donne eccellenti, Mas se queremos nos tornar homens e mulheres excelentes, ciò che ci deve muovere aquilo que nos tem que mover è l'amore per gli altri. é o amor pelos outros. Se ci muove qualsiasi altro sentimento,
Se qualquer outro motivo é o que nos move, non saremo eccellenti. não vamos ser excelentes. Vogliamo vivere un anno di eccellenza, Gostaríamos de viver um ano de excelência, che l'amore sia la nostra motivazione per il quale ci muoviamo. que o amor seja a nossa motivação para que possamos mover. Gesù conosceva molto bene i primi 2 comandamenti, i più grandi comandamenti. Jesus conhecia os primeiros mandamentos, primeiro e segundo. Ama Dio Ama a Deus sopra ogni cosa, acima de toda coisa. ossia credi in Lui, abbi fede in Lui, muoviti per Lui. Ou seja, tenha fé, o ame. Il secondo, ama il tuo prossimo come te stesso. O segundo, ame o seu próximo como a ti mesmo. Quando questi comandamenti noi non solo li conosciamo, ma li viviamo, Quando nós temos esses mandamentos, mas também os vivemos, quando questi comandamenti muovono le nostre vite, quando esses mandamentos nos movem, allora lì noi riusciremo a vivere una vita di eccellenza. então ali nós conseguiremos ter uma vida de excelência. Amen. Amém? Invito il gruppo di lode a salire. Possiamo alzarci in piedi? Come ho detto prima, il versetto che noi leggeremo a breve, no? Quando prenderemo la Santa Cena, ci dice ognuno esamini se stesso. Per questo motivo in questo momento non ti chiederò di venire qua davanti per fare una preghiera, ma vorrei che dal tuo posto tu potessi prendere queste parole e esaminare te stesso. Io non lo so qual è la condizione spirituale in cui tu stai vivendo oggi. Io non lo so se tu conosci già questo Dio, conosci già questa bontà di Gesù che abbiamo visto prima anche nella testimonianza del nostro fratello Alberto. Io non lo so se tu intendi veramente ciò che Gesù ha fatto per te, per la tua vita, ma in questo momento io ti chiedo di esaminare il tuo cuore e vedere com'è la tua fede. Perché se tu desideri vivere un anno di eccellenza come stiamo profetizzando e cercando di fare qua, allora la tua fede deve essere grande. Allo stesso modo, se tu desideri essere una persona eccellente, io ti invito a guardare come tu stai agendo ogni giorno con le persone intorno a te, come tu stai agendo con le persone della tua casa, come stai essendo come marito, come stai vivendo come moglie, come stai vivendo con i tuoi figli, come ti stai comportando con loro, come ti stai comportando con tuo fratello, tua sorella, come ti stai comportando nel tuo luogo di lavoro, con le persone con cui lavori, con cui studi. Com'è il tuo amore in questo momento verso di loro? La nostra vita di eccellenza comincerà quando siamo spinti dall'amore. Che sia in noi lo stesso sentimento che è stato in Gesù Cristo. Preghiamo insieme in questo momento, ognuno dal suo posto, che possa pregare, e se c'è qualcosa che oggi ci manca nella nostra vita spirituale, che possiamo chiederla a Dio. E io credo che questa sera, anche attraverso questa Santa Cena, Dio potrà fare un miracolo nella nostra vita. Padre, nel nome di Gesù vogliamo pregarti, Signore, questa sera, ringraziandoti per tutto ciò che tu hai ministrato ai nostri cuori, Signore, per come tu, Signore, ci hai mostrato questa via per l'eccellenza, Signore. Io ti chiedo, Signore, dove manca fede, Signore, nei nostri cuori, che a partire da questa sera, Signore, tu possa mettere un nuovo intendimento dentro di noi, una nuova comprensione, Signore, di ciò che tu hai fatto e anche di ciò che tu fai ogni giorno nelle nostre vite, come molti testimoniano e come molti, Signore, per i quali molti danno gloria a te. Ti chiedo anche, Signore, che tu possa guardare i nostri cuori e vedere, Signore, come noi stiamo vivendo. Facci anche, Signore, far capire a noi stessi quanto noi stiamo amando o no le persone intorno a noi. L'amore è la via per l'eccellenza, l'amore è ciò attraverso tu lavori per fare sì che noi possiamo essere veramente uno strumento di benedizione.
Noi vogliamo essere persone eccellenti davanti a te, Padre. Per questo motivo io ti chiedo, risveglia l'amore che tu hai messo dentro di noi, Signore. Che noi possiamo vivere quel comandamento che tu ci hai lasciato, di amare gli altri sopra noi stessi. Nel nome di Gesù, Padre, benedici questa Chiesa e continua a benedire questo culto di Santa Cena. Amen. Il cielo si scurò, l'amore per me si donò su quella croce. La morte non comprese come lui riuscì a vincere su quella croce. Il sole in cielo si scurò, l'amore per me si donò su quella croce. La morte non comprese come lui riuscì a vincere su quella croce. Ma al terzo giorno l'amore si alzò e la morte ritornò per sempre. Siamo riuniti con le mani alzate in cielo, cantiamo alleluia. Al terzo giorno l'amore si alzò e la morte ritornò per sempre. Siamo riuniti con le mani alzate in cielo, cantiamo alleluia. Egli ha vinto la morte, risuscitò in gloria, egli viene, ti aspettiamo. Egli ha vinto la morte, risuscitò in gloria, egli viene, ti aspettiamo. Il sole in cielo si scurò, l'amore per me si donò su quella croce. La morte non comprese come lui riuscì a vincere su quella croce. Ma al terzo giorno l'amore si alzò e la morte ritornò per sempre. Siamo riuniti
ti aspettiamo. Egli ha vinto la morte, risuscitò in gloria. Egli viene, ti aspettiamo. Egli ha vinto la morte, risuscitò in gloria. Egli viene, ti aspettiamo. Egli ha vinto la morte, risuscitò in gloria. Egli viene, ti aspettiamo. La morte risuscitò. C'è speranza, c'è Il nostro Signore Gesù, prima di salire sulla croce, ha chiesto a ognuno di noi di ricordare questo giorno. Ha chiesto a ognuno di noi di partecipare a questa Santa Cena, di prendere insieme alla Chiesa il suo corpo, il suo sangue, per ricordarci, per intendere veramente ciò che Lui ha fatto per noi. Per questo motivo io ti chiedo questa sera, non prendere questi alimenti soltanto perché devi farlo, soltanto perché oggi è il giorno della Santa Cena, soltanto per fare parte di questa comunità, di questa famiglia. Oggi, secondo anche quello che lo Spirito Santo ha portato ai nostri cuori, prendi questo corpo e questo sangue perché tu credi veramente in ciò che Lui ha fatto per te. Perché tu hai capito quanto a Lui è costato questo sacrificio, perché tu hai capito quanto Lui ti ha amato fin dal principio. Dice così il passo della Santa Cena: poiché ho ricevuto dal Signore quello che vi ho anche trasmesso, cioè che il Signore Gesù nella notte in cui fu tradito prese del pane e dopo aver reso grazie lo ruppe e disse: questo è il mio corpo che è dato per voi, mangiatelo in memoria di me. E allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: questo calice sarà il nuovo patto nel mio sangue. Fate questo ogni volta che ne berrete in memoria di me, perché ogni volta che voi mangiate questo pane e bevete da questo calice, voi annunciate la morte del Signore fino al suo ritorno. Padre, nel nome di Gesù, io ti chiedo, Signore, di benedire questi alimenti che possono produrre in noi, Signore, qualcosa di nuovo, qualcosa di miracoloso, qualcosa che viene dal tuo Spirito. Signore, che ognuno di noi oggi possa prendere questa Santa Cena ricordandosi veramente ciò che tu hai fatto per noi, ricordandoci veramente ciò che tu hai sofferto e come tu ci hai amato fino dall'inizio, ricordandoci che sei stato tu a sceglierci e che se oggi siamo qua è perché tu ci hai desiderato. Nel nome di Gesù, Padre, benedici questo momento, benedici la tua Chiesa. Amen.
risuscitò in gloria, Egli viene, ti aspettiamo. Risuscitò in gloria, Egli viene, ti aspettiamo. Egli ha vinto la morte, risuscitò in gloria. Ti aspettiamo, Egli ha vinto la morte, Risuscitò in gloria, Egli viene, ti aspettiamo. Egli Ha vinto la morte, risuscitò in gloria, Egli viene, ti aspettiamo. Allora tutti insieme ci siamo aspettati per prendere il corpo di Cristo, allora prendiamo insieme questo pane che per noi rappresenta il corpo che Gesù ha sacrificato per noi.
E dopo il pane prendiamo questo calice che per noi rappresenta il sangue che Gesù ha versato per ognuno di noi. Eu amo a mensagem da cruz. Até morrer eu a vou proclamar. Levarei eu também minha cruz. Até por uma coroa trocar. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Até morrer eu a vou proclamar. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar. Sim, eu amo. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Até morrer eu a vou proclamar. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar. Che questa eccellenza con cui Gesù ha vissuto e che abbiamo celebrato oggi in questa Santa Cena, noi possiamo imparare a viverla ogni giorno per la sua gloria, per il suo onore. Amen. Amen. Il nostro culto sta per terminare, poi ci sarà da mangiare, non andate via, mangiamo qualcosa insieme, viviamo un po' di questo essere uno in Cristo. Dobbiamo festeggiare i compleanni. C'è qualcuno che ha fatto il compleanno nell'ultima settimana? Nessuno che ha compiuto gli anni? C'è? Nessuno ha compiuto gli anni? Oh, sì. Vabbè. Però ha visto il compleanno. Ah, l'amica di Pietra, Noemi, ha compiuto gli anni questa settimana. Vieni su Noemi, vieni su con Pietra, dai. Non
non rimarremo senza i nostri tanti auguri e Noemi non tornerà più in questa chiesa. Va bene, dai, allora possiamo festeggiare anche oggi un compleanno. Io ti invito a stendere la tua mano verso Noemi per questo nuovo anno. Quanti anni? 12 anni. Per questi 12 anni che ha compiuto, che Dio possa benedirla in questo nuovo anno e possa riempire la sua vita con la sua gioia. Padre, nel nome di Gesù ti preghiamo, Signore, per Noemi, per questo nuovo anno che tu le hai concesso. Io ti chiedo, Padre, che tu possa essere sempre accanto a lei, possa farle sentire ogni giorno che tu sei con lei, Signore, che la tua gioia e la tua allegria possano riempire ogni giorno di questi suoi 12 anni. Nel nome di Gesù. Amen. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Amen. Allora che Dio possa benedire la settimana di tutti quanti noi, che la sua pace, che la sua gioia, che il suo amore possano essere alla guida delle nostre case in questa settimana e che ognuno di noi possa sentirsi vicino a Dio e alla sua presenza in ognuno di questi giorni. E che l'amore di Dio Padre, che la grazia di suo Figlio Gesù Cristo e che lo Spirito Santo di Dio siano con tutta la Chiesa e come uni in Cristo possiamo dire Amen.